stare nel silenzio delle cose alba cielo proprietà degli uccelli nella vicenda del mattino l'ostaggio dell'infero tutto un vociare loro a lodole gabbiani predare qualsiasi travertino e un troneggiae di ragnatele non sappiamo in questa sospensione sul piatto grigio-argento la voce ha perso il suo quark up e gli elettrogeni che l'universo le prestava un morso dolce in questo appunto piccolo rumore rosa che siamo diventati luce a metà strada tra l'uomo e l'uomo ma particelle quantistiche e costellazioni non avverse ma particelle ma particelle ma particelle ma particelle ma particelle